Non sei il viaggiatore che credevi, ti trascina la corrente, la melma, la furia imbestialita che rigetta la vita in frammenti pressati, plastificando la pelle. Non vai dove credevi di volere, di compiere per caso trasferimento o temperi al solo dovere di essere intriso senza cenni di memoria. Distretto alla pura malformazione. Per forza dissero ai morti di stare larghi, tranquilli. La vita Sarà perché te manca il calore della terra, Sarà perché sequesta la tua natura, Mai non viene fatta la tua vita di autunno, Non sentirsi mai fatti, ecco il tormento, E ogni anno, ogni vita, senza esser fatti, vida, morir. Leggo due testi che sono usciti in un blog che si chiama Nazione Indiana e sono notati dalla raccolta a cui sto lavorando, che si chiama Eredità e Destinzione. Tecnica di sopravvivenza per l'Occidente che affonda. La sostanza è dentro l'occhio, ma l'occhio è di vetro. Si sovrappongono, Sembrano a tatti coincidere, Si proiettano a poco a poco, In tutta la perfezione si curvano, Mattoni di fumo o colpe riversate, Per non essere proprie, Crollate perché alte e gonfie, Piove nero, ad arco, Ma non è così. Inimmaginabile il pericolo del fango, Non se ne parli. Esige una mappa, Il secco materiale, Seguire l'avanzata, Se è rapida, E più rapida ancora la traccia, Se disegna in anticipo la falsa coincidenza, Che conta, Si sovrappone, Sembra collimare, Non piove, Ma non è mai così. Si sovrappongono, Come separazione naturale e mutabile, Approfittano della scissione scendendo, Ma tutto è già avvenuto. Frattura misura solo frattura, Circostrita all'intero pavimento, Chiamando potere la rovina del tempo. Piove, O non piove, Se la pianta della città è la carta del mondo. Se la radice è nemica, La radice, Che è? Perché nemico, Germoglia nemico, Di notte si sostituisce, Si condensa in alto, Appare come scuro cavaliere, Che cavalca, Se stesso, Fabbrica bene, Chi fabbrica per ultimo, Approfittando, Del cambio di azione, Lo scopo non cambia mai, Se piove, Se Dio vuole, Invece non piove, No, Ma la terra non è salvata, La carta sfigurata. La dipropia su carta sfigurata Non è del tutto assento, presente, Ne hanno a metà, Una media che mantiene il dire e il fare, Il domandare, Per scarsità di pioggia, Che fece piovere alla fine, Fu la perfezione del coincidere, Cupo vento diretto oriente, Ma non è così, Molto è giovane, Il nuovo orgoglio, Abita qui, Che si solleva da sola, Per la testa, E che è una rovellarsi di cerchi, Con scarsi risultati, Che è una impotenza tolta, E rimessa per sempre, Come un peccato, Che è infinita sete, Che è pioggia che non piove, Piovuta, Una volta per tutte, In odio. Sestina bosniaca, O del penultimo giorno dell'umanità, Ovunque andassi, La gente mi considerava un debole, Gavilo Princip, Se anche andassi per una valle oscura, Non temerei alcun bene, Perché tu sei con me, Se anche andassi a ritroso, Ritroverei il corpo esploso, La pallottola per l'eternità, Una pura paternità in prospettiva, Insomma, Un impero centrale, Un proiettile non va esattamente dove si vuole, Ma due su due sono un bivio perfetto, Imboccato a ritroso come per difetto, O per eccesso di zelo, Si spinge indietro la macchina, Fino al punto esatto del suo non ritorno, Devi vivere per i nostri figli, Non sembra vero che il ritroso si ripresenti per caso, Aspetto di un gesto grave, Vista la fragilità, Che afferra il petto, Non il posto accanto, Vuoto, Il vuoto, Sussurrato nella corsa del corteo pasquale di famiglia, Che ha i suoi decreti solenni, Le sue astuzie, Come la storia, Dobbiamo ricominciare tutto da capo, Il ritroso, Il secolo sconcerto dei fiori, Raccolto con stizza da chi si accogge Che non si tratta di una tabacchiera, Torna indietro per cercare di smettere il calcolare, Ma in un tempo incalcolabile, Un tipico esempio della barbarie bosniaca, Ma in una città, Ma in città non c'è alcun segno di lutto, Un tipico esempio della barbarie viagnese, O più che altro europea, Ovunque ci sia musica, Nessuno piange a ritroso, Per più di un quarto d'ora, Da sempre, Come sempre, Vivere attentamente in perenne mobilitazione, Anzi, Pensare finalmente, A un'eredità biologica, Senz'anto fondamento, Dove un riformato, Non riformi mai davvero il mondo, Ma solo, Sempre lo finisca, Grazie. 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 Grazie.